buonasera. Stare soli fa sempre strano, 13 anni sempre insieme sul palco, e non posso nascondere che poi questa sera particolarmente sono davvero emozionato, perché Milano è la mia seconda famiglia, ma poi ci sono tutti i miei amici e tutta la mia famiglia che saluto, vi voglio bene a tutti. Non è scontato vedervi qui così numerosi, non ci si abitua mai, è come se fosse davvero il primo concerto. Poi per noi che lo facciamo da 13 anni, ma non ci si abitua mai, e non posso nascondere l'emozione. Poi da noi facciamo questa vita ormai da molto tempo, e da quando eravamo bambini. Attenta che perdi la voce poi, Poi non puoi venire a cantare, vuoi venire a cantare un duetto? Però no, dicevo, come sono? Grazie. Però poi mi fate anche il coro, mi manca. È vero. Grazie davvero. Viva l'Abruzzo, esatto, ti ho sentito, Sei lì, ti ho visto, Questa sera io canterò una delle canzoni più famose del grande Elton John. Tra l'altro a Washington eravamo a ottobre in tour, avevamo un giorno libero e siamo andati a vedere il suo concerto allo stadio, ed è stata una delle esperienze più belle della mia vita, davvero, da grande fan, perché poi, come diceva Piero e Ignazio, abbiamo voci diverse, gusti musicali diversi, con una grande passione in comune che è il canto, e cercare di portare questa musica sempre alle nuove generazioni, a tutti. Però ognuno ha i propri gusti musicali. Io quando ero piccolo ascoltavo Frank Sinatra, Elvis Presley, Elton John, la grande musica italiana anche. Però poi mi sono innamorato anche del bel canto e abbiamo formato questo gruppo ormai da 13 anni, siamo come una grande famiglia, come tre fratelli. Con grande emozione, spero che non mi tremi la voce, canterò una delle canzoni più belle della storia, scritta 51 anni fa, da Elton John, Your Song. Ah, che bella.